Risveglio di primavera, questa sera a Saint Vincent per il nostro galà d'estate, Franco Battiato! La presenza dell'artiglieria nei paesi del mondo, nel meridione, uniti nella lotta allo straniero, sotto il regno delle due Sicilie e i movimenti prevedibili, delle truppe in finte battagne, l'odore della polvere da sparo e voci dallo stretto di Messina. Ah, sentimenti occulti tra noi, mi innamorò, seguendo i ritmi del cuore, e mi svegliai in primavera. Notti bianche per i saraceni, che erano di facili costumi, locande chiusa in Grecia e gli spagnoli nei dintorni di Catania e i movimenti irresistibili dei bacini delle ragazze. Vedere e ballare in flamenco era un'esperienza sensualissima. Sentimenti occulti tra noi, mi innamorai seguendo i ritmi del cuore e mi svegliai in primavera. Sentimenti occulti tra noi, mi svegliai in primavera. Rispegno di primavera. Rispegno di primavera. Grazie.